Buona serata, buona serata a tutti, benvenuti a un altro numero di Atmosfera, a questo magico locale che ci attende ogni sabato sera alle 22 in collegamento con Radio Club TS. C'è subito una richiesta da parte di un nostro amico presente, vuole ascoltare, suonata al pianoforte, una famosissima canzone di Umberto Bindi e la chiamano Estate e iniziamo così, in maniera molto solida. Grazie a tutti. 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 Allora vediamo qualche mano alzata. Chi sei tu? Mi chiamo Monica. Ciao Monica. Cosa vuoi sentire? White Christmas. Mi sembra giusto. la vigilia di Natale mancava ancora nessuna richiesta sul Natale finalmente è arrivata grazie grazie a lei maestro sempre gentile e disponibile benissimo e vai buon Natale ok auguri grazie a tutti where the treetops glisten and children listen to hear sly bass in the snow I'm dreaming of a wine Christmas with every Christmas color right may your days be merry and bright and may all your Christmases be white born that may all your 알았어 and may all your and may all our har I'm dreaming of a white Christmas With every Christmas color right May your days be merry and bright And may all your Christmases be white Be white Be white White Christmas, torniamo a un pezzo solamente suonato, facciamo l'omaggio al duo Mogol Battisti spesso presenti nella nostra programmazione musicale di Atmosfera, dedicato a tutte queste piogge che ci sono state nei giorni scorsi e soprattutto dedicato anche al fatto che nel corso dell'estate passata l'abbiamo desiderata tanto, l'acqua ci mancava, c'è stata la siccità e quindi adesso non ci lamentiamo, se piove un po' più del dovuto, acqua azzurra, acqua chiara, tutto questo per arrivare qui. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.